Eccomi qua, con i fiori presi in piazza e il cuore in mano. Eccomi qua, proprio dove volevo. E adesso sai cosa c'è? C'è una notte per avervi tutti intorno. Eccomi qua, stasera gioco in casa. Stasera gioco in casa. Questa canzone l'ha scritta mio nipote Paolo. Io volevo fare un inedito, preparare un inedito per questo spettacolo, qualcosa che ricordasse questo momento. Ho provato a mettermi lì con dei musicisti a scrivere, a fare, a brigare. Dico: Paolo, scrivi a te la canzone, ma gliel'ho buttata così. E lui mi guarda e fa: ci provo. Eccomi qua, stasera sono a casa. Stasera sono a casa. Santi che pagano il mio pranzo, non ce n'è. Sulle panchine in piazza grande. Quando fame di mercanti come me, qui non ce n'è. A modo mio, avrei bisogno di carezze anch'io, avrei bisogno di pregare Dio, ma la mia vita non la cambierò mai, mai. A modo mio, quel che sono voluto io. Ho cantato qui nel 1964, non avevo ancora compiuto 20 anni, la mia famiglia era venuta giù da un paio di anni da Monghidoro e io quella sera mi ricordo che mi tremavano le gambe, cantavo qui, non avevo mai visto sto teatro. E comunque il Duse, insomma, è il teatro più importante della città, il teatro è, insomma, un teatro storico. Chiedi chi erano i Beatles. Chiedi chi erano i Beatles, chiedilo a una ragazza di 15 anni di età. Chiedi chi erano i Beatles, lei ti risponderà. I Beatles hanno cambiato la musica del mondo, hanno lasciato un'impronta incredibile. Quello che è successo qui con Modugno, per esempio nel 58, no? Avevamo Luciano Taglioli, Claudio Villa, Giacomo Rondinella, Aurelio Fiero, tanti, poi arriva lui, boom, e poi arrivano i cantautori e tutto quanto. Canto solamente insieme a pochi amici. Quando ci troviamo a casa e abbiamo bevuto, canzoni stonate, parole sempre un po' sbagliate. Ricordi quante serate così. Occhi di ragazza, quanti cieli, quanti mari che vi aspettano. Occhi di ragazza, se vi guardo, vedo i sogni che farò. Partiremo insieme per un viaggio per città che non conosco. Quante primavere che verranno e felici ci farà, sono già negli occhi tuoi. E la voglia di rivivere tutto da capo e ogni momento, la voglia di chiamarti amore come te l'avessi mai detto, la voglia di distruggere tutti i pericoli che ci sono intorno, solo per proteggerti ancora, proteggerti fino alla fine del mondo. Ci porti stasera con te a vedere com'è. C'era un ragazzo che come me amava il Beatles e non girava il mondo.